Risulta estremamente interessante sviluppare un confronto tra il significato che abbiamo dato ai connettivi logici finora, quindi quali connettivi logici? La negazione, la congiunzione, la disgiunzione inclusiva e la disgiunzione esclusiva, va bene? E il significato che questi connettivi logici hanno nel linguaggio comune. E come li usiamo noi normalmente, d'accordo? Cominciamo dal connettivo logico non. Anche nel linguaggio comune la parola non esprime una negazione, d'accordo? Però talvolta questa negazione è espressa in modo non corretto. Facciamo un esempio. Vogliamo negare la proposizione io ho un libro di matematica. Se voglio negare questa proposizione, cosa ottengo? Io non ho un libro di matematica. Va bene? Come abbiamo già osservato, in logica, due negazioni danno un'affermazione. Infatti, se vogliamo negare il possesso di un libro, va bene? E qua andiamo a evidenziare quello che è l'errore comune. La frase io non ho nessun libro non è assolutamente logicamente corretta. Ok? Io non ho nessun libro è una frase che, come dire, sottolinea l'uso di due negazioni, il non e il nessuno. Sarebbe più corretto e più elegante dire io non ho alcun libro. In verità poi nella logica sarebbe preferibile esprimere la negazione di una proposizione anteponendo alla stessa la forma non è vero che. L'esempio che abbiamo fatto prima è non è vero quindi che ho un libro di matematica, se vogliamo proprio negare la proposizione io ho un libro di matematica. Ok? Andiamo al connettivo logico e. La congiunzione viene solitamente utilizzata nel linguaggio comune per lo più con lo stesso significato che ha nella logica. Vi ricordate l'esempio iniziale? Marisa canta e studia. Abbiamo quindi una proposizione composta. Quindi abbiamo un legame tra le due proposizioni semplici, Marisa canta e Marisa studia. Con la proposizione composta Marisa canta e studia intendiamo affermare che Marisa fa simultaneamente le due cose. Attenzione, talvolta però il connettivo logico e viene utilizzato, come dire, in modo scorretto. Viene utilizzato per indicare due azioni, come dire, consecutive, una consecutiva all'altra nel tempo e non simultanee. Ad esempio, prendo l'ombrello e vengo. Prendo l'ombrello e vengo. Non sono due azioni simultanee come Marisa canta e studia. Perché Marisa canta e studia, cosa sta a significare? Che Marisa canta e studia nello stesso istante, nello stesso tempo. Va bene? Quindi in logica dobbiamo escludere il significato di due azioni consecutive nel tempo per quanto riguarda la congiunzione e. Va bene? Quindi prendo l'ombrello e vengo assolutamente ha un significato dal punto di vista logico che dobbiamo escludere nei nostri studi. Mentre Marisa canta e studia, cioè Marisa fa simultaneamente l'azione del cantare e dello studiare, dà al connettivo logico e un significato che noi abbiamo anche studiato nel video precedente. Ok? Andiamo sulla disgiunzione o. Consideriamo le due proposizioni, la proposizione A, Marisa studia, e la proposizione B, Marisa canta. Le componiamo. A o B significa avere la proposizione Marisa studia o canta. E Marisa studia o canta dà subito l'idea della disgiunzione inclusiva, non di quella esclusiva. Va bene?
Nel linguaggio comune, alla proposizione Marisa studia o canta, si dà il seguente significato. Attenzione, attenzione. O Marisa studia e non canta, oppure canta e non studia. Quindi il significato che si dà nel linguaggio comune è diverso dal significato che si dà nella logica. Va bene? Perché il significato che si dà nel linguaggio comune dà proprio, come dire, l'idea di una distribuzione non più inclusiva ma esclusiva. Ok? Quindi, ripetiamo bene, o Marisa studia e non canta, o canta e non studia, questa interpretazione delle proposizioni Marisa studia o canta, non ha il significato della O inclusiva, va bene? Ma della O esclusiva. Quindi, ricapitolando, una O inclusiva nella logica, Marisa studia o canta, viene solitamente interpretata in modo errato nel linguaggio comune come O esclusiva. Infatti nella O inclusiva la proposizione Marisa studia o canta significa che o Marisa studia e non canta, oppure Marisa canta e non studia, oppure Marisa canta e studia simultaneamente. D'accordo? Se volessimo parlare correttamente nel linguaggio comune per dare l'interpretazione che abbiamo visto prima, dovremmo dire Marisa o studia o canta. D'accordo? Con queste considerazioni abbiamo terminato quello che è un confronto tra i connettivi utilizzati nella logica e il linguaggio comune. Andiamo adesso a evidenziare quelle che sono alcune proprietà del connettivo logico O e del connettivo logico E, d'accordo? Utilizzando appunto delle tavole di verità. Andiamo a costruire le tavole di verità, del resto l'abbiamo già fatto, della proposizione composta A e B e della proposizione composta B e A. Cosa otteniamo? Potete anche controllarle con più calma a casa, queste considerazioni sono tavole di verità che abbiamo già fatto. L'operatore logico O ci dà come valore di verità falso solo quando entrambe le proposizioni sono false, per il resto tutto quanto vero. Cosa otteniamo? Otteniamo che A o B è logicamente equivalente a B o A. E questa è appunto quello che dice la proprietà, quello che espone la proprietà commutativa. A o B è logicamente equivalente, quindi alla stessa tavola di verità di B o A. Quindi l'operatore, il connettivo logico O gode della proprietà commutativa. Se andiamo poi a costruire la tavola di verità del connettivo logico A, scusate, della proposizione composta A o A, cosa otteniamo? Otteniamo la stessa identica tavola di verità che abbiamo assegnato alla proposizione semplice A. Guardate, una colonna vero e falso di A, un'altra colonna vero e falso di A, d'accordo? Vero o vero mi dà vero, falso o falso mi dà falso. E quindi cosa otteniamo? Otteniamo che la tavola di verità di A o A è la stessa tavola di verità della proposizione semplice A. Va bene? Quindi le due proposizioni, questa semplice A e quella composta A o A, sono logicamente equivalenti. E questa si chiama proprietà di idempotenza. Allo stesso modo andiamo a dimostrare la proprietà commutativa dell'operatore, scusate, del connettivo logico E, costruendo le due rispettive tavole di verità. Io vi faccio notare che quando abbiamo due proposizioni semplici da connettere, va bene, la nostra tavola di verità presenta 2 alla seconda righe, quindi 4 righe, d'accordo? Come in questi casi. Quindi abbiamo 2 A e B, due proposizioni semplici da connettere tra loro, 2 alla n, con n uguale a 2, cioè 2 alla seconda mi dà 4 righe. 4 righe di combinazioni di veri e falsi, di valori di verità. Va bene? In questo caso cosa vedete? Che la tavola di verità di A e B è la stessa identica tavola di verità di B e A. Quindi anche l'operatore
il connettivo, scusate, logico E gode della proprietà commutativa. A e B è logicamente equivalente a B e A. Allo stesso modo, il connettivo logico E gode della proprietà di idempotenza. A e A è logicamente equivalente ad A, proprio per il fatto che hanno che la proposizione composta A e A ha la stessa tavola di verità della proposizione semplice A. Va bene? Torniamo al connettivo logico O. Per quanto riguarda il connettivo logico O, questo gode della proprietà associativa, cioè A o B o C, quindi A o B tra parentesi o C, è logicamente equivalente ad A o la proposizione composta B o C. Va bene? Lo si può dimostrare con questa tavola di verità. Perché questa tavola di verità ha 8 righe? Ha 8 righe perché abbiamo considerato 3 proposizioni semplici e noi sappiamo che 2 alla terza fa proprio 8, quindi 8 combinazioni di valori di verità per le proposizioni A, B e C. Le potete guardare con calma. Ho prima costruito la proposizione composta A o B e poi ho costruito la proposizione composta A o B o C, vedete? Qua ho costruito la proposizione composta B o C, va bene, che ho composto a sua volta con la proposizione semplice A, ottenendo, guardate, le due stesse identiche colonne di verità, da cui si ricava che gode, il connettivo logico O gode della proprietà associativa. Anche il connettivo logico E gode della proprietà associativa. Ho costruito in questo caso la tavola di verità, vi invito a confrontare queste due colonne in cui si evince che sono logicamente equivalenti le due proposizioni composte A e B composto con la proposizione semplice C tramite il connettivo logico E, va bene? E la proposizione composta B e C composta con la proposizione semplice A tramite il connettivo logico E, ok? Quindi vale anche la proprietà associativa per il connettivo logico E. Diamo una veloce cancellata e andiamo a dimostrare che vale anche la proprietà distributiva per gli operatori, scusate, per i connettivi logici E ed O. Va bene? Per andare a dimostrare questa proprietà distributiva dobbiamo andare a costruire, come abbiamo fatto per la proprietà associativa, una tavola di verità un po' corposa, sempre con 8 righe. Perfetto. Andiamo quindi a dimostrare la proprietà distributiva dell'operatore, del connettivo logico, scusate, E rispetto al connettivo logico O. Andiamo quindi a mettere giù le 3 proposizioni semplici A, B, C con le loro 8 combinazioni di valori di verità, quindi vero, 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 falso, vero, falso, vero. Diciamo bene. È vero, falso, falso.
Poi qua abbiamo i 4 falsi, falso, vero, vero, falso, vero, falso, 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 vero e falso, falso, falso. D'accordo? Queste sono le prime 3 colonne. Poi andiamo a costruire B, O, C. E vediamo cosa succede. B o C, vero, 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 falso, e anche qua vero, vero, vero e falso. D'accordo? È il nostro operatore connettivo logico O, che è falso, da come valore diventa falso, solo quando entrambe le proposizioni sono false. Poi andiamo a costruire A, quindi la proposizione composta, e B o C. E vediamo cosa succede. Allora, abbiamo vero, d'accordo? Vero anche qua, vero anche qua, e poi abbiamo falso. Poi abbiamo falso, falso, falso e falso. D'accordo? I primi 3 sono veri e tutti quanti gli altri sono falsi. Vedete, sto componendo queste 2 colonne di valori di verità tramite il connettivo logico E. Poi sempre tramite il connettivo logico E andiamo a comporre le proposizioni A e B e poi A e C. E vediamo cosa succede. Abbiamo vero, vero e tutto il resto è falso, perché l'operatore logico è, il connettivo logico è dà come tavolo di verità, come risultato di verità vero solo quando entrambe le proposizioni semplici sono vere. Ok? Andiamo sempre col connettivo logico E a comporre A e C, vero. Abbiamo la prima vera, la seconda falsa, la terza vera e poi tutto il resto falso. Bene. Guardate cosa andiamo a fare adesso. Guardate la proprietà distributiva. Se riuscite a intuire cosa voglio fare qui, voglio andare a distribuire il connettivo logico E all'interno, va bene, della proposizione composta B o C. Quindi A e B o A e C. Vediamo se otteniamo gli stessi valori di verità. Vero, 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 falso, vero, falso, vero, vero, e poi tutto il resto, guardate, falso, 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 falso. Possiamo quindi dare per dimostrato, se andiamo a confrontare appunto le 2 colonne asteriscate, che vale la proprietà distributiva del connettivo logico E rispetto a connettivo logico O. Va bene? Infatti, cosa abbiamo? Che A e B o C è logicamente equivalente a A e B o A e C.
per casa, potete tranquillamente dimostrare che vale anche la proprietà distributiva del connettivo logico O rispetto al connettivo logico E. D'accordo? Qual è questa proprietà? Che dovete dimostrare. A, O, B e C, tra parentesi, è logicamente equivalente a o B e A o C. Bene? Facendo appunto, costruendo appunto una tavola di verità come abbiamo fatto qui. D'accordo?